FRA PIÙ DI UN MESSE TORON A NAPOLI DA TE Ciao a tutti, siamo qui alla Zeus Record Stiamo ultimando il nuovo lavoro discografico di Francesco Catino Che uscirà a breve in tutti i negozi Sto già pensando Se ti vedo morirò E da parte mia un bacio forte forte alle mie fan e ai miei fan Vi raccomando ascoltate il disco nuovo Un bacione Stai spettando da in questo momento in stagù te Rindi ma se tu io Lo voglio perdere Maledetto è il mio lavoro Che mi porta via da te Tu non sai quanto mi manca amore Che mi ha senza lì c'è Grazie a tutti